Buonasera, sono Matteo Di Gennaro e a volte sono anche Lupino, mi divido tra Matteo Di Gennaro e Lupino. Quando sono Lupino sono con mio figlio Battista, bambino, e cerchiamo di dare spazio a quella che è la leggerezza della vita, come è giusto che sia. Poi per quanto mi riguarda, ogni secondo passato con mio figlio è una boccata d'ossigeno, ma ritengo che sia così per qualsiasi padre. Di contro, quando sono Matteo Di Gennaro, nel mio blog cerco di dare spazio a quello che è il benessere del corpo e della mente. Ogni tanto però mi perdo anche in riflessioni della realtà, anche perché sono straconvinto che il benessere della mente, soprattutto, e di conseguenza poi anche del corpo, avviene solamente attraverso profonde riflessioni, che non sempre sono spirituali, a volte bisogna fare anche quelle terrene. Per questo mi permetto di leggervi una poesia che ho scritto tanto tempo fa, dedicata a tutti i presidenti, a tutte quelle persone che ci governano. La poesia si intitola Presidente. Pur essendo consapevole dell'enorme responsabilità di chi governa le nazioni, spesso mi ritrovo interdetto, menzogne di facciata, incapacità, silenziosi quanto continui inganni, compromessi. Tutto è così assurdo e ormai patetico che diviene difficile anche controbattere tante inutilità. Mi limito ad esporvi una poesia scritta in un momento carico di rabbia. Vorrei proprio sapere cosa ti passa per la testa, se almeno per un secondo ti sei fermata a pensare. Da molto tempo qua giù non è più festa, ma a te sembra non importare, hai altre cose a cui pensare. Presidente, presidente, tutto intorno passa e va. Credi forse di essere eterno? Getta la maschera, dillo a tutti che non te ne frega niente e una volta per tutte smettila di portare l'inferno. Te ne stai rinchiuso nel tuo comodo ufficio e mandi gli altri a morire. Ma cosa ci fai, dico io, su quella poltrona? Lanci l'allarme e muovi le tue pedine, tanto sono gli altri a dover patire. Diavolo di un presidente, hai fatto ancora centro. Nessuno l'ha capito che era tutta una menzogna. Presidente, presidente, giri il mondo e stringi mani, col tuo berretto blu sorridi tra la gente, ma quel giovane uomo che hai preso in giro forse non ci sarà più domani. Ti commuovi affranto, con lo sguardo fisso a terra, abbracci una moglie, baci una madre, accarezzi la testa di quel bambino rimasto senza padre, poi però ti asciughi le lacrime e ricominci di nuovo a fare la guerra. Presidente, presidente, fino a quando continuerai a sparare? Per quanto tempo ancora dovremo ingoiare lacrime amare? Presidente, presidente, dicono che da qualche parte ci sia un Dio, magari a te non frega niente. Ma attento che prima o poi passerà di lì, e quel giorno, credimi, vorrei tanto esserci anch'io. Ebbene, questa poesia penso che la condividiate tutti, e mi auguro che veramente arrivi, alle orecchie di chi ci governa. Ma più che alle orecchie mi auguro che veramente arrivi al cuore, perché quello che sta succedendo, soprattutto ai giorni nostri, soprattutto negli ultimi mesi, nell'ultimo anno, è veramente l'epilogo di incompetenza, di menefreghismo e di voler riempire sempre di più le proprie casse, scendendo a compromessi con multinazionali, con personaggi squallidi, e quindi io faccio un appello a chi ci governa: mettetevi una mano sul cuore, perché, come diceva sempre mio padre, il tempo è galantuomo, e quindi attenzione, mettetevi una mano sul cuore, ripeto, perché, andando avanti di questo passo, penso veramente che la nostra civiltà sia destinata, e mi fermo qua. Spero che abbiate apprezzato queste mie riflessioni, queste mie considerazioni e questa mia poesia. Io, come sempre, vi abbraccio forte e grazie per il tempo che mi avete dedicato. Sono uno di voi, credetemi. Un bacio grosso. Ciao.